Il foggiano Mi hanno sempre dato fastidio i meridionali che volevano parlare il nostro dialetto. Era come dire, adesso siamo arrivati noi e voi andate via. C'era un foggiano che mi stava particolarmente sui coglioni. Il tappeto, coi denti radi, l'aveva imparato troppo bene. Quando lo vedevo quella faccia da culo mi venivano i brividi. Da lontano mi gritava «Ehi, tabaccaio, dove vai?» Con quegli occhietti da addormentato. «C'era un foggiano che mi stava particolarmente sui coglioni. Grazie». Grazie. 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 Grazie.